Well, you can tell by the way I use my walk, I'm a woman's man, no time to talk. The music loud, women walk, being kicked around. This is how I walk. Ciao a tutti ragazzi e benvenuti all'interno di questo nuovo gameplay di Battlefield 4. Come potete ben vedere siamo appena entrati all'interno di una bella partita, una bella conquista grande, molto simile alla partita che abbiamo giocato appunto in passato, soprattutto all'interno del video precedente. Allora, questa volta cercheremo di lanciarci all'interno di un altro assedio delle 5 postazioni disponibili all'interno della partita, o all'interno della mappa Operazione Prigione. Allora, come appunto ho visto all'interno del video precedente, questo genere di giochi, come per esempio Battlefield 4 in modalità multiplayer, vi piace tantissimo. Quindi vedremo un po' di destreggiarci nuovamente all'interno di una mappa del genere, soprattutto in una modalità simile a questa. Allora, innanzitutto, visto che abbiamo disponibile un ottimo squadrone con circa, vediamo un po', 19 persone, inseriamoci all'interno di una bella squadra molto più interessante, soprattutto con più membri. Benissimo, con 4 membri possiamo andare abbastanza bene. Allora, questa è una mappa molto particolare, potremmo utilizzare il geniere, una classe molto interessante in questo caso, però anche l'assalto non è male. Per adesso iniziamo con il geniere, più avanti vedremo un pochino come destreggiarci. Intanto vediamo un po', perfetto, l'equipaggiamento è piuttosto interessante. Prima di gettarci immediatamente all'interno del campo di battaglia, ragazzi, volevo appunto annunciarvi una piccola modifica che ho pensato in questi ultimi giorni per quanto riguarda il Fuck You Time di Euro Truck Simulator 2. Allora, invece di pubblicare le vostre domande all'interno del prossimo video di Euro Truck Simulator 2, postate le vostre domande proprio qui sotto, all'interno della sezione dei commenti di questo video di Battlefield 4, in modo tale che io possa avere più tempo per elaborare le domande e soprattutto rispondervi all'interno del prossimo video di Euro Truck Simulator 2. Quindi ragazzi, pubblicate le vostre domande di ordine generale, quindi il Fuck You Time, all'interno di questo stesso video di Battlefield 4, in modo tale che io possa rispondervi al più presto. Bene, detto questo, gettiamoci immediatamente nel campo di battaglia. I nostri grandi uomini sono finalmente arrivati nel combattimento più concreto. Allora, siamo riusciti a conquistare una buona parte di territori, appunto il punto C, il punto D e il punto E. Benissimo. Alle spalle come sta andando? Attenzione ragazzi, che non vorrei che ci invadessero appunto dalla parte retrostante. Attenzione, vediamo un po'. Intanto sto usando sempre questo fucile, ragazzi, mimetizzato con la neve. Guardate che figo, molto interessante. Intanto vediamo se possiamo procedere avanti, ragazzi. Conquistiamo immediatamente questo posto. Ok, andiamo. Oh mamma mia, che sta succedendo da queste parti? Oh, attenzione, attenzione. Eccolo, amico mio. Attenzione, peccato. Perfetto, attenzione, ce ne deve essere un altro da quelle parti. Attenzione, ci sta mirando. Mamma mia. Continuiamo, attenzione, deve essere appunto dritto davanti a noi. Peccato, peccato. L'abbiamo colpito. Attenzione, c'è un medico da queste parti, ragazzi, c'è un dottore, mi hanno beccato dritti nella spalla. Attenzione, vediamo da queste parti, attenti. Eccolo, nemico davanti a noi, ore 12, abbattuto, ottimo lavoro. Benissimo, vediamo un pochino di avanzare anche da queste parti. Seguitemi ragazzi, ok, perfetto. Questa è un'ottima strada appunto per raggirare. Attenzione, una bella granata. Bene, a posto. Allora, attenzione, perfetto, il nostro amico sta continuando a far fuoco da quella parte. Vediamo un pochino di coprire i nostri lati principali. Ce l'abbiamo fatta, mensa completata. Oh, c'è un mitragliere. Attenzione, potremmo essere colpiti di lato. Lo stanno sbaragliando al nostro amico. Eccoci. Ci stanno ammazzando. Dobbiamo rifugiarci all'interno di questa bella casa. Ok, no, lo sapevo, era una zona molto complicata. Ci avrebbero fatti fuori lo stesso. Vabbè, mi sa che siamo entrati molto bene all'interno del nostro campo di battaglia. Vediamo un pochino di prendere confidenza con questa bella mappa. Ok, un grande ragazzone è riuscito a infiltrarsi nella zona innevata. Questa mappa mi piace particolarmente perché ha ovviamente due zone molto interessanti all'interno delle quali bisogna combattere. Ecco qua appunto la zona innevata. Eccolo, attenzione, nemico a ore 12. Vediamo se possiamo farlo secco. Eccolo davanti a noi, beccato, ce ne deve essere un altro. Attenzione, ottimo colpo alla testa. Addirittura abbiamo sbloccato una bella impugnatura. Attenzione, altro nemico di fronte a noi. Cerca di rientrare lì dentro, nella tua tana, maledetto. Allora, vediamo di sprofondare da questa parte. Attenzione, eccone un altro. Maledizione, stavo cadendo dalla montagna. Ancora, facciamo fuoco. Eccoli, perfetto, ottima uccisione. Attenzione, fuoco di soppressione. Ci stanno chiudendo, ragazzi, dobbiamo penetrare immediatamente in questa bella cava. Attenzione, vediamo un po' da queste parti. Eccone uno davanti a noi. Peccato, beccati questa, amico mio. Perfetto, attenzione, siamo rimasti bloccati immediatamente nella neve. Eccoli, attenzione, da questa parte, pulito, perfetto. Questa è una zona molto complicata, però siamo riusciti a sfondare il centro. Attenzione, sotto il fuoco nemico. Eccoli, vediamo un po', non si vede un accidente. Magari avessi una bella torcia riuscirei a penetrare le difese avversarie. Agiamo un pochino più di intelligenza. Vediamo un po' di raggirare i nostri avversari dal lato sud. Attenzione, un nostro amico è stato fatto fuori. Vediamo un po', deve essere da queste parti. Eccolo, beccati questo, maledetto. Ce ne deve essere un altro. Però amico, vai avanti tu con quella bella revolver, altrimenti siamo maledizione. L'abbiamo fatto secco, però probabilmente, anzi sicuramente 3 o 4 colpi di questo SAR 21 ci hanno penetrato la nostra bella testolina e adesso siamo probabilmente nell'aldilà. Vediamo un pochino di prendere immediatamente una bella sfera del drago Sharon e ritornare immediatamente nel campo di battaglia.
Perfetto, allora, mi sa che possiamo rinascere da queste parti. Forza ragazzi, intrufolatemi in qualche bella zona d'attacco. L'importante però è rimanere con queste belle 4 basi disponibili. Ok, ecco il nostro capitano, eccolo qui, il nostro grande guerriero. Eccoci qua, nuovamente nella stessa posizione di prima. Vediamo di avanzare, perfetto. Oh, maledizione, il nostro mirino, come dire, è un pochino troppo innevato. Ecco, sì, l'abbiamo ripreso, benissimo. Allora, continuiamo. Oh, mamma mia, avete visto quanti nemici? Oh, una bella granatina. Perfetto, questa è la solita granata a frammentazione, ragazzi. Niente di che, nemico davanti a noi. Eccoli, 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 eccoli. Argio Rambo. Mamma mia, abbiamo probabilmente... maledetto ci ha lanciato una bella granatina proprio in testa. Comunque il fucile che sto utilizzando adesso è lo stesso del gameplay precedente, ragazzi. Mi trovo molto bene con quest'arma ed è molto interessante. Allora, il mio piano è quello di attaccare gli avversari direttamente da questa parte, proprio dal frontone innevato. Ovviamente è una zona sgombra da qualsiasi avversario, potrebbe essere un'ottima idea penetrare da quella parte. Allora, mi sembra che bisogna salire al piano superiore per penetrare dalla zona innevata. Perfetto, intanto cosa abbiamo come arma secondaria? Una bella pistolona della SWAT, fregata direttamente agli agenti locali. Il nostro bello Stinger più che altro un bello SMAU, proprio per l'attacco diretto per i carri, però per adesso non è che è molto interessante. Intanto procediamo. Attenzione, una bella strada innevata, non si vede quasi nulla da queste parti. Attenzione ragazzi, vediamo un pochino da quelle parti chi ritroviamo. Eccolo, nemico ore 12, maledizione. È molto lontano dalla nostra posizione, a circa 100 metri. Eccolo, probabilmente un altro davanti a noi. Eccoli che scendono dalle montagne. Beccati questo, ucciso, benissimo. Attenzione, probabilmente ce ne devono essere altri. Ci stiamo raffreddando il nostro sederone qui sulla neve congelata. Eccolo, maledetto, beccati questo. Perfetto, ottimo colpo. Attenzione, ancora nemici che tentano di avvicendarsi in questa bella strada innevata. Sembra appunto una zona delle montagne nebbiose, ragazzi. Non so se avete letto appunto il libro di Lo Hobbit, però è davvero è molto simile il paesaggio. Attenzione, vediamo un po' se troviamo una bella ondata di orchi che escono da queste parti. Attenzione, eccoli, eccoli, vediamo un po', devono essere da queste parti. Aggiriamoli usando il cervello, usiamo il cervello ragazzi. Eccoli, devono essere qui intorno. Attenzione, vediamo di mimetizzarci come un vero e proprio Yeti delle nevi. Attenzione, eccoli, devono essere appunto qui intorno. Comunque non ve l'ho detto, ma stiamo impersonando i russi in persona, quindi sicuramente possiamo essere molto competitivi in queste zone innevate. Attenzione, usciamo come un vero e proprio uomo delle nevi da queste parti. Eccolo davanti a noi, fatto secco, mamma mia. Attenzione, eccolo un altro, eccolo un altro, eccolo un altro, beccato in testa, mamma mia. Allora, vediamo se possiamo procedere. Nastro vendicatore, perfetto, siamo dei veri e propri Revenger. Continuiamo ad andare in avanti. Perfetto, intanto nastro tiro alla testa. Ottimi tiratori della nostra zona principale d'attacco. Eccolo, vieni qua amico mio. Vediamo se li possiamo aggirare, ragazzi. Attenzione, sempre occhi aperti da queste parti. Vediamo di affrontare la zona con molta intensità e molta attenzione. Vediamo un po', attenzione, stiamo conquistando la bandiera. Attenti, attenti, attenti. Ovviamente la zona è ristretta da queste parti. Ottimo lavoro ragazzi, la nostra squadra, i nostri grandi uomini. Perfetto, mi sa che la zona è completamente sgombra. Vediamo di guardare questa bella parte in attesa che arrivi qualche bel nemico. Allora, attenzione, eccolo, lascia stare i nostri uomini. Maledizione, maledizione, queste sbarre di ferro rompono un po' le scatole. Dov'è? Dov'è questo maledetto? Eccolo, eccolo, ragazzi, attenzione, ammazziamolo. Bellissimo colpo alla testa, canna pesante sbloccata. Ottimo colpo e ottima conquista. Punto A. Attenzione, chi c'è qui? Chi c'è? A te, dove vuoi andare? Gli abbiamo maciullato le belle gambe, gli abbiamo fatto un altro buco come una palla da bowling. Perfetto, vediamo un pochino da questa parte chi ritroviamo. Ecco, probabilmente ci incroceremo con un bersaglio. Attenzione, è probabilmente a 50 metri. Eccolo, no, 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 no. Benissimo, grazie amico mio, dietro di me. Ottimo tiro, perfetto. Allora, continuiamo, li stiamo chiudendo ragazzi. Il mio piano sta per funzionare. Attenzione che possiamo essere addirittura circondati. Eccoli che arrivano, eccoli che arrivano. Attenzione, eccolo, eccolo. Beccati questo. Oh, maledizione, ci hanno sparato di dietro. Ci stanno ammazzando. Lo sapevo, lo sapevo. Ovviamente non possiamo essere il massimo, però ma ce la siamo cavata molto bene. Una bella ondata di attacco. Li abbiamo proprio frantumati dalle retrovie. Il drago Sharon è disponibile. Le abbiamo preso una bella sfera del drago. Mi sa che ne abbiamo ancora un'altra, tra 10 secondi. Eccola qua. Allora, il nostro piano però... Ehi ragazzi, vi siete fatti fregare nuovamente il punto A. Dobbiamo ritornare in battaglia. Ok ragazzi, tornate indietro, marcia indietro. Dobbiamo riconquistare il punto A. Allora, qua non potrebbe essere semplice la situazione. Sicuramente ci sarà qualcun altro. Eccolo, lo sapevo. Vieni qua, bello. Attenzione, non ricarichiamo ragazzi. Potrebbe esserci un altro... Anzi, ricarichiamo adesso, perfetto. Eccoli, eccoli. Oh, ho visto un mirino rosso. Ho visto... Siamo soli. Maledizione, non mi piace rimanere senza la mia squadra. Ok, proviamo da questa parte. Benissimo. Allora, diamo un'occhiata da appunto fuori. Oh, ragazzi, si sta avvicinando un intero plotone davanti a noi. Ok, vediamo un pochino così. Attenzione, bersaglio davanti
davanti a noi, ucciso, ottimo colpo, e il nostro grande amico qui, Psicomantis, con la passamontagna appunto della guerra fredda. Oh, è stato più veloce di me, ragazzi, maledizione, stavolta non ce l'ho fatta a spuntarla, però speriamo che i nostri uomini riescano a continuare a combattere. Dai ragazzi, abbiamo indebolito la forza principale, potete conquistare l'obiettivo B, avanti che ci riusciamo. Attenzione, intanto sempre la classe del geniere, ragazzi, è una delle mie preferite, non riesco a cambiarla, gioco esclusivamente con questa classe, però facciamo un piccolo cambio, invece di utilizzare la granata a frammentazione che ovviamente all'esplosione colpisce con grande potenza i bersagli intorno a noi, utilizziamo la incendiaria. È una granata molto particolare, in pratica è una specie di fumogeno dannoso. Nel momento in cui le particelle interne vengono a contatto tra loro, si infiammano e colpiscono i bersagli a raffica. Allora, rinasciamo all'interno della zona C, perfetto, e proviamo a procedere in avanti. Allora, sempre con la nostra con il nostro grande fucilone tigrato in azzurro, benissimo. Allora, vediamo un po', ragazzi, dobbiamo respingerli. Oh, calma, che sta succedendo qui? Che diavolo sta succedendo? Calma, ragazzi, cercate di non farvi sfondare da questa parte, ok? È sempre sbagliato. Per me, ragazzi, è sbagliato continuare a combattere su due fronti come questi, ovviamente fucili da una parte, fucili dall'altra. È meglio aggirare gli avversari, quindi vediamo un pochino di procedere dall'esterno. Ragazzi, fatemi passare, mi dispiace, questa è una carneficina. Ovviamente in quelle zone, quando uno tenta appunto di sprofondare e sfondare dall'altra parte, sicuramente ucciderà uno, massimo due, tre nemici, ma poi alla fine cadrà al tappeto, proprio perché non avrà la possibilità di riprendersi. Mentre se agiamo, come dire, furtivamente, infatti adesso devo vedere se ho sbloccato il silenziatore, magari avremo la possibilità di farli fuori come abbiamo fatto prima, in modo molto più silenzioso e molto più interessante. Allora, ore 12, un bel soldato davanti a noi, ragazzi, forse ce la possiamo fare ad ammazzarlo. Eccolo, ottimo colpo, soppressione e grande colpo alla testa. Attenzione, eccone un altro, attenzione, granata incendiaria, lanciamola, perfetto, procediamo con la pistolina. Attenzione, eccola, è saltato tutto in aria. Attenzione, deve essere qui da queste parti, non lo vedo, maledizione, non lo vedo. Eccolo, colpito, maledizione. Oh, ce n'è un altro, il suo amico, maledetto. Aiutatemi, ragazzi, non posso fare tutto da solo. Vediamo un pochino se li possiamo beccare dall'alto. Eccoli, è vuoto. Eccolo qua. Dove vuoi andare, amico mio? Eccone un altro. No, ci ha fatto se... Ah, aveva il compagno di l'asso nella manica, ci ha appunto asfaltato, ragazzi, però la nostra... maledizione, ragazzi, ma guardate un po' come li fanno a pezzi. Però stiamo continuando a vincere, 233 a 610, proprio una resistenza molto interessante. Allora, procediamo sempre dall'esterno. Non so perché, ma all'interno di questa mappa, ragazzi, chiunque riesca appunto a conquistare questa zona principale del Ponticon per primo ha molte possibilità di vincere la partita, proprio perché è molto difficile penetrare nelle difese avversarie. Attenzione da questa parte, ragazzi, vediamo un po', voglio solo dare un'occhiata per vedere quello che succede, ok? Guardate un po' tutta la nostra truppa che continua a far fuoco senza appunto concludere un granché, proprio perché, ragazzi, in questo modo mi sa che non si riesce a conquistare nulla. Dobbiamo andare dall'esterno. Attenzione, forse sono riusciti gli avversari a penetrare nella nostra zona principale. Eccoli, eccolo, maledizione, eccolo che passa. Ah, maledetto, guardate un po', assistente uccisione, perfetto. Allora, proviamo a lanciare qualcosa qua sopra, mi sembra che ci sarà qualcuno, vediamo un po'. Oh, maledizione, non abbiamo neanche la forza nel nostro bicipite per lanciare una bella granata incendiaria, maledizione. Vediamo un pochino da questa parte, attenzione, diamo un occhio, non c'è nessuno, benissimo, attenti. Ehi, chi c'è da queste parti? Stai maledetto, fatta a pezzi, benissimo. Allora, continuiamo. Mi sa che dobbiamo ricaricare perché stiamo perdendo tutti i punti, maledizione. Punto D, andiamo immediatamente da questa parte. Forza, ragazzi, recuperiamo il tutto, siamo sanguinanti, abbiamo probabilmente le pallottole che ci fuoriescono dal di dietro, come stiamo correndo. Allora, vediamo un po'. Sono riusciti a conquistare il punto E. Attenzione, guardate un po' della gran truppa nemica che ritroviamo davanti a noi. Ok, attenti, ragazzi, pronti, guardia alta. Vediamo un pochino da queste parti. Mamma mia, che esplosioni. Non vedo un accidente, proviamo a segnarne qualcuno. Forza con la tua 44 Magnum. Qui c'è Gigan in persona. Che mira, maledizione. Continuiamo. Allora, la nostra pistolina per adesso va bene. Ok, purtroppo da questa parte mi sembra non possiamo uscire fuori. Oh sì, vediamo un po'. Attenti, ragazzi, questa è una zona molto strana. Attenzione, vediamo un pochino da questa parte. Vediamo se troviamo... Eccolo, beccato. Vedete un po', a girare è sempre meglio che affrontare frontalmente. Allora, vediamo un pochino da questa parte. Allora, sala macchine, vediamo un po' se possiamo penetrare al suo interno. Benissimo. Allora, mi sembra che al piano di sopra ho visto qualcuno. Eccolo che procede, ragazzi, non posso farlo fuori. Allora, probabilmente scenderà dalla... Eccolo, maledetto, beccati questo, eccolo. Niente, dobbiamo ritirarci. Benissimo. Allora, copertura, ottimo potenziamento. Maledizione.
purtroppo non siamo riusciti a farlo secco. Però, ma la partita si è completamente ribaltata. Hanno conquistato il nostro punto principale, ragazzi. Mi sa che se continuiamo così non riusciremo a ottenere la meglio. Allora, vediamo un po'. E qui c'è il nostro saldatore principale con quella bella mascherina. Vediamo un pochino da questa parte. Andiamo. Attenzione, ragazzi, zona molto complicata. Eccolo, eccolo. Ah, ha ucciso anche lui. Però purtroppo ci hanno fatto a pezzettini. Allora, non siamo contro i cinesi questa volta, bensì contro gli Stati Uniti, quindi probabilmente hanno penetrato la zona principale in una maniera proprio fantastica. Vediamo se possiamo recuperare qualcosina. Allora, il punto E mi sa che l'abbiamo ormai ottenuto, quindi dobbiamo lanciarci nella conquista del punto D. Però voglio un pochino destreggiarmi con l'assalto, ragazzi, ovvero l'assalto, scusate, lo scout, ovvero il nostro caro e amato cecchino. Vediamo quello che sappiamo fare con questa classe. Col geniere ce la caviamo abbastanza bene, però voglio vedere se con questo bel mirino da cecchino ce la possiamo cavare. Allora, vediamo un pochino. Allora, così dobbiamo giocare ovviamente un'altra strategia. Mettiamoci un pochino più indietro. Intanto un bel segnalatore da queste parti per far rinascere i nostri alleati appunto vicino a noi stessi. Ok, allora, vediamo un po'. Avversari davanti a noi. Vediamo uno qui. Eccolo. Oh, attenzione. Maledizione. Non mi hanno dato neanche il tempo. Vabbè, dobbiamo solo carburare un attimino e metterci proprio in condizioni tali da far fuoco. Allora, l'importante col cecchino è ottenere una buona posizione da cui far fuoco. Però questo bipode appunto qui da questa parte non è molto appunto interessante. Allora, vediamo un pochino di cambiarlo immediatamente. Vediamo di sostituirlo con nulla, appunto. E un bello zoom variabile può andare abbastanza bene. Sì, perfetto. Mirino per la lunga distanza. Benissimo, possiamo lanciarci nel nostro combattimento. Questa volta rinasciamo dall'altra parte, ragazzi. Ok, allora, ci siamo. Sta nevicando proprio a tutta forza. Vediamo un pochino da questa parte. Vediamo di procedere intanto con la nostra bella pistolona. Ok, allora, è vuoto. Benissimo, cerchiamo di procedere sempre verso ovest, ragazzi. Benissimo. Allora, vediamo un pochino da questa parte. È vuota la zona, vediamo un pochino. Eccolo, attenzione, non possiamo farlo fuori così. Eccolo, maledizione. Bene, l'ha ucciso. Ho avanzato una... calma, siamo tutti amici qui. Ci siamo visti ieri sera al bar, tranquillo. Allora, vediamo un po', 116 metri. Cerchiamo di ragionare, ragazzi. Vediamo un pochino da questa parte. Eccolo, bersaglio davanti a noi, fatto fuori. Ottimo, uccisione. Eccolo, peccato, ma non è morto. Attenzione, eccolo. Oh, maledizione. Mannaggia, ma dove erano? Eccoli là, appunto girano qui intorno. Mi dovevo mettere, ho sbagliato io, mi dovevo mettere un pochino più a sinistra e nascosto. Però volevo appunto ucciderlo con un colpo solo. Però vai, ce la stiamo cavando abbastanza bene anche col cecchino. Allora, vediamo un po' come stiamo a punti. Ah, perfetto, siamo riusciti già a ottenere una bella vittoria. Comunque, vediamo di giocare un'altra partita, ragazzi. Questa è stata molto interessante. 24 uccisioni abbiamo fatto, davvero molto prestazionale questa bella partita. Però vediamo di giocarne un'altra in un'altra condizione. Addirittura la trazione diretta appena adesso sbloccata. Perfetto, questa la utilizzeremo in Formula 1. Attenzione, beccati questo, ottimo tiro. Attenzione, siamo al tiro al piattello. Ancora un altro, avanti, uscite di qui, maledetti. Eccolo, maledizione, non l'ho preso. Eccolo, beccati questo. Benissimo, due con un colpo, due piccioni con una fava. Benissimo, attenzione ancora, tentano di avanzare. Eccoli, vediamo un po' in questa zona. Ecco, col cecchino è davvero molto divertente stare appunto così nei pressi di questo bell'arco a sesta acuto e stare attenti appunto a un bel tiro agli avversari. Attenzione, eccolo, maledizione. Ecco, ovviamente è sempre più interessante a girare gli avversari, però ormai la partita è finita, ragazzi. Meglio tentare di uccidere qualche avversario in queste condizioni. Ok, attenzione, proviamo un colpo alla cieca e lo squadrone ha vinto 415 ticket contro 0. Benissimo. Allora, ovviamente è stata una partita molto interessante. Speriamo adesso di capitare una bella partita con i veicoli. Questa è una mappa molto carina, soprattutto per la sua capacità di movimento, dinamica. Però i veicoli sono soprattutto molto interessanti. Ovviamente non ho avuto ancora la possibilità di provare un bell'aeroplano. Allora, vediamo un pochino. Abbiamo ottenuto davvero molte ricompense, quindi per la nostra classe del geniere, ma anche col cecchino ce la siamo cavata molto bene. Intanto, ragazzi, al termine di questa partita vi ricordo appunto di pubblicare le vostre domande per il Fuck You Time, al quale vi risponderò all'interno di un video di Euro Truck Simulator 2 che arriverà nel momento in cui avrò raccolto molte domande all'interno di questo video per poter rispondere all'interno di tutto il video di Euro Truck Simulator. Quindi ve lo ripeto, al di sotto di questo video, nella sezione dei commenti, pubblicate le vostre domande e io vi risponderò. Intanto abbiamo giocato una buona partita con 27 uccisioni e 9 morti. Siamo, come dire, al sesto posto nella top 10. Intanto troviamo avversari davvero molto interessanti in questa partita. Le squadre sono abbastanza equilibrate.
Vediamo un pochino in che mappa giocheremo adesso. Diamo un'occhiata. Allora, speriamo in una mappa con dei veicoli. Dai ragazzi, vediamo un pochino se possiamo capitarne una del genere. Ah, Zavod 311, mappa molto interessante, soprattutto per le sue decorazioni, carri armati. Ovviamente mi sembra che è una specie di fabbrica abbandonata questa Zavod 311. Comunque, vediamo adesso di giocarla nella maniera migliore. Ci sono disponibili dei veicoli e quindi sicuramente tenteremo di usarne qualcuno.